Ero felice solamente. Dopo il successo delle prime commedie, il benessere si posò calmamente a impolverarmi il vizio. Sin da quando da giovane avevo aderito alla società fabbiana, ero felice solamente abbracciato con un maschio. Poi un medico mi disse che l'amore era la chiave da girare. Perciò un inverno, quando i muri e le mani scoppiavano di gelo, mi tolsi il cappotto di pelliccia e andai nel dormitorio di Cross Street. Tamburellando con le dita sul legno del mio letto, in quella confusa prigione notturna, dove l'odore di grasso mi saziava, intuì un amore ultraterreno, come quello dei santini nelle chiese. Il medico però non intendeva quello. Commento. Per i maestri immateriali la sterilità e l'omosessualità non sono anomalie della natura, ma strumenti dell'evoluzione individuale e collettiva. Grazie a tutti.